nostri telefoni, apriamo TikTok, apriamo Instagram, apriamo Facebook e vediamo immagini di bombe che cadono sopra delle tende di profughi e vediamo persone affamate scientificamente dallo stato criminale. Mentre nella striscia donne, uomini, bambini continuano a morire per la fame, per la sete, per la mancanza di cure, per gli attacchi aerei incessanti. Abbiamo sentito le riprese dell'Università di Firenze negare i report dell'Organizzazione delle Nazioni Unite. Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera! Palestina libera!